Eccoci qua insieme, cari telespettatori. Allora, parliamo quest'oggi, è doveroso farlo visto il periodo, di turismo, di modalità di turismo all'aria aperta, e quindi parliamo di quei campeggi, quelle strutture che consentono di fare una vacanza diversa dal consueto, vivendo molto l'ambiente dove ci si trova. Patria di questo tipo di turismo più libero, anche più sereno sotto certi profili, è la nostra regione, è comunque il nord-est. Ma per parlare del nostro territorio, di queste nuove modalità, di queste modalità che si rinnovano di anno in anno, mantenendo le strutture sempre più all'avanguardia e attentissime anche all'igiene, alla pulizia, a tutte quelle che sono anche le norme anti-Covid, abbiamo il piacere, e non solo qui nel nord-est, un po' in tutto il nostro paese, abbiamo il piacere di avere qui con noi in studio il nuovo presidente nazionale di Faita Federcamping, dottor Alberto Granzotto, presidente anche nord-est già da tempo. Grazie di essere qui con noi, presidente. Buongiorno, buongiorno a lei. Allora, lei è presidente nazionale di nuova nomina, sì, di Faita Federcamping, però esperienza nel settore da tantissimo tempo. Lei comunque, se non ero dottore commercialista, per cui anche una competenza... Sì, di formazione tecnica. Di formazione tecnica, però di famiglia, avete delle strutture di ricettività, campeggi. Sì, diciamo che il nonno ancora nel lontano 1958 ha iniziato l'attività del turismo all'aria aperta. Ha iniziato proprio di sua sponte, così? Sì, di sua sponte, con i due figli che lo hanno accompagnato all'inizio di questa avventura, che poi è proseguita nel tempo con l'ulteriore sviluppo non solo da Bibbione ma anche a Cavallino, dove abbiamo acquisito altre due aziende con le quali stiamo continuando la tradizione di famiglia. Ormai siamo la terza generazione. Quindi lei esperienza, è nato in campeggio praticamente, tra virgolette. Diciamo, ci viviamo da sempre, quindi abbiamo visto l'intera evoluzione di questo prodotto che è nato negli anni 60 in un determinato modo e poi si è evoluto sempre di più negli anni 70 e negli anni 80, dopo la grave crisi delle alghe, ha conosciuto un periodo di nuovo rinascimento, per poi venire ad avere le forme attuali di veri e propri resort, di veri e propri villaggi turistici, con uno sviluppo di servizi e di attività assolutamente di eccellenza. Ecco, per chi magari ci ascolta e ha qualche anno in più, quindi si ricorda come erano una volta, no, le strutture, i campeggi, anche nelle nostre zone, lei ha detto che c'è stata questa evoluzione importante, in modo particolare rispetto a 20 anni fa, che poi non è neanche tantissimo, perché il tempo vola, ma che cosa è stato fatto di diverso, qual è stato il cambiamento anche molto importante che ha rilanciato peraltro per esempio la zona del Cavallino a livello internazionale, europeo senza dubbio? Diciamo che il momento importante, il vero spartiacque, è stata la crisi dell'89-90, quando c'è stato il fenomeno della mucillagine nell'Adriatico, che ha determinato un momento di profonda crisi del settore, non solo chiaramente del turismo all'aria aperta ma anche del turismo balneare in generale. E questo è stato affrontato però nel modo ottimale, con una campagna di nuovi investimenti e di nuovi servizi, all'inizio soprattutto piscine e altre tipologie di infrastrutture, per attirare una nuova qualità di turisti. Questo processo poi è continuato anno dopo anno con una politica di rinnovamento continuo. Quello che caratterizza il settore del turismo all'aria aperta in Veneto e anche nella vicina regione Friuli, perché sono presidente della Federazione Nord-Est prima di essere diventato presidente nazionale, è proprio questa politica di rinnovamento continuo, di venire vicino a quelle che sono le esigenze della nostra clientela, la quale è prevalentemente straniera. Noi ospitiamo mediamente circa l'80% della nostra clientela proviene dall'estero, soprattutto Nord Europa, quindi Austria, Germania, Svizzera, Danimarca e Olanda in via preferenziale, che ci hanno guidato in questo percorso di crescita e di sviluppo, che ha reso il Veneto in modo particolare la prima regione italiana per turismo all'aria aperta, con due distretti di particolare eccellenza che sono Cavallino Tre Porti e il Lago di Garda, che sono delle destinazioni turistiche in cui i campeggi sono sicuramente di altissimo livello, riconosciuti da quelli che sono i nostri principali giudici, che sono, come dicevo prima, gli stranieri e quindi le guide straniere, dandoci dei premi di eccellenza che testimoniano la bontà del lavoro che è stato fatto in questi anni, che continuiamo a fare, perché comunque il processo di innovazione è continuo ed è questo fondamentale per continuare a meritarci la fedeltà dei nostri amati clienti.
Che cosa si aspetta dal turismo all'aria aperta allo straniero? Quindi Nord Europa o il tedesco, eccetera. Vediamo appunto anche il lago di Garda. Cosa invece, se c'è una differenza che avete notato poi in quest'ultimo periodo, che magari l'anno scorso in particolare i flussi stranieri erano ridotti, pretende, vuole avere l'italiano? C'è differenza? Allora, sostanzialmente non c'è una grande differenza se non di conoscenza dello sviluppo che ha avuto il nostro prodotto. Il turista straniero da sempre è conoscitore ed amante del turismo all'aria aperta e ne apprezza quelle che sono le sue qualità, quindi sicuramente la sicurezza, la pulizia, la possibilità di una vera e propria filosofia di vita a contatto non solo con la natura ma con le altre persone, gli altri vicini, con tutta una gamma di servizi di intrattenimento per i bambini e non solo, di parchi acquatici, di spiagge, di mare e di lago. Il turista italiano da questo punto di vista conosce un po' meno bene il nostro prodotto, nel senso che lo pensa ancora legato a un modello più vecchio, di attività un po' più spartana, e non ha seguito con la stessa l'evoluzione. Adesso che cominciano a conoscerlo ne stanno apprezzando e anche il cliente italiano sta sicuramente aumentando di peso nelle nostre strutture. Ma infatti, perché secondo me negli italiani manca a volte la conoscenza, la cultura di un certo tipo di turismo, oppure in persone che magari adesso hanno anche bambini piccoli, eccetera, sono ancorate quando l'hanno fatto da piccoli loro, no? Da giovani, quando negli anni magari 80, 70 si andava in campeggio con la famiglia o con gli amici, e quindi è mancato, proprio c'è un gap, vedo parlando con tante persone, che fa sì che ci sia titubanza, oddio è faticoso, non ci sono tutti i comfort, i servizi sì ci sono ma bisogna condividerli, quindi ci sono delle reticenze, a volte se scelgono di fare questa opzione lo fanno magari con la casa mobile. Sì, vero? Sicuramente sì, nel senso che c'è da dire che da un lato si sono sviluppati sì anche i prodotti come i camper e le roulotte tradizionali, che comunque a livello qualitativo sono notevolmente migliorati, quindi si sta avvicinando anche una nuova fetta di clientela che prima era un po' spaventata proprio dalle difficoltà che venivano segnate, adesso invece ci sono questi mezzi che hanno di tutto e di più e quindi assolutamente nessun comfort. E poi c'è anche lo sviluppo di quelli che sono le unità abitative all'interno dei campeggi messe direttamente a disposizione, quindi queste maxi caravan, che sono dei prodotti di sviluppo e di introduzione relativamente recente rispetto alla storia dei campeggi, i quali anche loro hanno conosciuto in questi anni una trasformazione qualitativa molto importante, proprio perché c'è una ricerca non solo dei comfort ma anche del design e della qualità del soggiorno in tutte le sue dimensioni. Un messaggio: ogni anno parto da Roma per venire nella vostra bellissima Isola del Cavallino, dove ho sempre trovato i servizi migliori d'Italia, ve lo dico, uno che si fa 600 chilometri. Il miglior biglietto da visita che si potesse avere per testimoniare la verità delle cose che sto affermando, quindi c'è proprio questa ricerca di questa qualità continua, di evoluzione dei servizi, cercando di venire incontro il più possibile alle esigenze dei nostri clienti. Il campeggio, come in senso moderno, comprende sia strutture, appunto lei ci ha posto per roulotte caravan, poi i camper adesso vanno tantissimo tra l'altro, poi le classiche tende penso che siano un po' meno, no? Allora le tende sono sempre meno, a meno che non le prendiamo per una declinazione nuova del nuovo concetto del glamping, di queste tende attrezzate in modo molto particolare, le quali possono essere inserite sia in particolari aree dei campeggi più tradizionali, sia anche essere caratterizzanti delle vere e proprie nuove aziende che si caratterizzano per questo tipo di offerta, più a contatto con la natura, con questo nuovo tipo di proposta di alloggio che viene molto gradita proprio per il suo effetto di novità e di immersione ancora più totale nella natura. Ma nel glamping non è che il turista si porta via la tenda, la trova una struttura che più che una tenda a volte sono degli appartamenti. Sì, ci sono molte declinazioni, alcune sono delle vere e proprie appartamenti con tutti i servizi al loro interno. Però di tenda in pratica. Però di tenda che richiamano un po' i modelli delle tende coloniali che magari qualcuno di noi ha visto in tanti film ambientati nel deserto, moderne, attrezzate di tutti i comfort per vivere un'esperienza diversa e provare qualcosa di sicuramente innovativo e nuovo. Ma si trovano anche all'interno delle strutture dei campeggi da noi nel nord-est? Oppure sì, ci sono alcune aziende che hanno creato delle vere e proprie isole al proprio interno dove si possono trovare delle sistemazioni glamping. Quindi il glamping è un concetto molto ampio che chiaramente richiede una declinazione di tipologie diverse, perché può essere il vero e proprio
situazioni glamping resort, quindi strutture nate solo con questa tipologia di alloggi, spesso di dimensioni anche piccole, che tendono a porre il contatto con la natura in modo molto esclusivo e molto forte, oppure possono essere delle aree create in modo particolare all'interno di campeggi di dimensioni più ampie, dove permettere a una nicchia della clientela di vivere un'esperienza diversa. Invece per quanto riguarda il campeggio, quello tradizionale con la tenda, bisogna essere un po' adattabili, ma essere preparati, non avventurarsi, perché magari potrebbe essere una cosa un po' più difficile. No, diciamo che anche le tende adesso... di oggi sono molto più confortevoli di quelle di una volta, anche più facili da montare e da gestire, quindi non è un problema. Diciamo che dopo chi sceglie questo tipo di vacanze è comunque molto spesso una persona, un turista che ha già avuto modo di viverla da giovane con i propri genitori, con i propri amici, e quindi c'è già comunque una filosofia di vita. È una filosofia di vita, filosofia di vacanza, questa è proprio la parola più corretta, che in questo momento può essere declinata in tanti modi diversi, in un tema di sostenibilità ambientale sempre più sentito, un trend che era già fortemente presente prima della pandemia e che la pandemia ha dato un'ulteriore accelerazione, proprio perché la natura sta diventando sempre più l'elemento centrale che caratterizza il nostro rapportarci con l'ambiente esterno. I servizi comuni che caratteristiche hanno? Che quello un po', perché finché uno ha il camper, tutto sommato vive in autonomia, oppure appunto la casa mobile, ma quando ci sono invece più campeggio, qual è la... Allora, diciamo che ormai l'utilizzo del servizio comune viene utilizzato da tutti quanti gli ospiti che sono all'interno del campeggio in generale, proprio perché sono delle strutture che hanno avuto degli investimenti molto importanti e che si caratterizzano non solo per l'eccellente pulizia e l'eccellente igiene, ma anche per essere delle strutture molto moderne, innovative, in cui si apprezza il design, si apprezza la disponibilità dei servizi stessi, e quindi vengono a essere utilizzati con molto piacere dai nostri ospiti. E a questo proposito, lei mi sta parlando continuamente, giustamente, di attenzione all'igiene, alla pulizia e tutto, che è fondamentale poi in questo periodo, vabbè. Lo è sempre, in questo periodo pone un'attenzione maggiore, ma per noi questo è un tema che da sempre è centrale, perché noi, ospitando tantissime famiglie, molto spesso con bambini piccoli, è evidente che questo è un tema di centralità da sempre, e quindi tutti i protocolli sono sempre stati sviluppati a prescindere da quello che è il Covid, che di fatto ha solo rafforzato l'attenzione che comunque era già presente in modo molto importante in tutti i nostri colleghi. Ho visto da voi una bellissima pubblicità di un villaggio al Cavallino, e la mia sensazione è quella del divertimento ad alti livelli di comodità per le famiglie, si vede proprio l'innovazione. E quindi sì, voi puntate molto sul discorso famiglie, divertimento. Cioè sì, diciamo che la clientela che frequenta i nostri villaggi è di tutte le età, e quindi non solo famiglie, ma giovani, persone della terza età generalmente. È chiaro che nei periodi delle vacanze scolastiche la maggioranza è composta soprattutto da famiglie con bambini, questo per quanto riguarda il lago e le località di balneari. Per quanto riguarda la montagna ci sono anche molti turisti che vengono a utilizzare i campeggi come base di appoggio per escursioni in biciclette o escursioni di altro tipo, quindi sono altre realtà. Chiaramente il lago e il mare e le spiagge, che sono quelli che sono la componente maggioritaria dei campeggi presenti nelle nostre regioni, vedono in questo momento protagoniste le famiglie, specialmente le famiglie con bambini di età, diciamo così, adolescenti, soprattutto, quello è un po' la tipologia, quelli che maggiormente approfittano di quelli che sono i servizi che noi possiamo dare in termini di animazione, parchi acquatici, intrattenimento. Sì. Comunque, appunto, come lei diceva, si chiacchierava un po' prima fuori onda per rispondere anche al nostro telespettatore. Beh, ho capito che pubblicità fa riferimento, che è una struttura dedicata alle famiglie del Cavallino, però voi avete tantissimi. Quanti campeggi sono lì, per esempio? Allora, a Cavallino sono circa 30 strutture, 30, di dimensione varia, sì. Per cui ce n'è per tutti, c'è anche per chi vuole divertimento con piscina e scivoli, per chi invece vuole un turismo più tranquillo. Sì, diciamo che a Cavallino la maggioranza delle strutture è comunque tutta organizzata, essendo un turismo balneare con una tipologia di qualità molto alta, quindi tendenzialmente molto elevata, molto simile a quella della pubblicità a cui faceva riferimento il vostro teleascoltatore. Allora andiamo noi adesso in pubblicità, invece magari capita proprio questo spot, e dopo torniamo insieme tra poco.